Volevo fare il bagno, ho messo il costume, poi mi sono messo sul letto e mi sono addormentato. In realtà non ho fatto ancora il bagno, però ho dormito, però mi sono fatto la barba e mi sono fatto anche i capelli. Questo per tutti gli invidiosi. Adesso, dopo la prova costume all'inizio, io direi a me sto dormendo, poi faremo la prova costume quando finisco, no? Cioè, fra una decina di giorni, con un po' di abbronzatura, insomma, per quanto riguarda quei portasfiga che tieni la pancia in dentro, sto cazzo, cioè veramente l'avevo messa in fuori, cioè non è... Certo voi non avete proprio, non lo so, una cosa... Guarda che bello, guarda che bel muso, guarda, guarda, bello, strozzo come al solito, intelligente. Ciao!